Dicono che Roma sia il centro del mondo e che Piazza di Spagna sia il centro di Roma. Questo è l'incipit di una celebre frase pronunciata da Giorgio De Chirico quando decise con la moglie di stabilirsi a Roma. E oggi quell'appartamento, quella casa è una meravigliosa esposizione, è un museo che è possibile visitare e che ci accompagna in un percorso di approfondimento della figura di uno dei maggiori artisti del 1900. De Chirico reagì a una certa avanguardia che tra la fine del 1800 e il 1900 si era formata principalmente su quello che era il dissolversi delle forme, non completamente per tutti, ma questo era un po' il messaggio. E c'è un ritorno alla tradizione, ma con un elemento in più per De Chirico, che è quello della ricerca della verità, della realtà altra. Alcune sue opere nascono anche da una sorta di visioni, di alterazioni delle visioni che lui aveva anche in stati di post-convalescenza. Quindi c'è una dimensione altra che il nostro De Chirico, l'artista, vuole assolutamente indagare e chiarire, ma anche lasciare un pochino sospesa. Forse di questo artista noi ricordiamo moltissimo i suoi manichini, no? Le sue muse inquietanti e le attribuiamo a lui. In realtà l'idea di questa immagine senza volto non nasce da Giorgio, ma nasce dal più giovane fratello Andrea De Chirico, che purtroppo non è molto conosciuto ed è poco forse così stato apprezzato nel tempo. Io adoro particolarmente Andrea De Chirico perché lo so, questo nome non dice nulla, forse lo pseudonimo che lui scelse, Alberto Savinio, ci dice di più. Quindi l'idea dell'uomo senza volto, di questo uomo che non è in grado di collocarsi con facilità in un contesto quotidiano del vivere, che si trova a disagio, veniva appunto dalle creazioni, da queste visioni del fratello, di Alberto. E non dimentichiamo che Alberto nel 1924 diede anche vita alla compagnia di teatro fondata con Pirandello e guidata dal grande maestro Luigi Pirandello. Quindi la ricerca dell'altro, del volto, la ricerca di chi io possa essere, chi io sia, no? Uno, nessuno, centomila, è fondamentale. Ma in tutta questa formazione dei due fratelli, a parte il loro grande viaggiare, la loro grande ricerca, il confrontarsi con tutti i maggiori artisti, da Picasso a Duchamp a Breton, c'è anche questo tentativo di abbracciare, lo è per De Chirico Giorgio di sicuro, quello che è l'occulto. Ecco che torniamo al mio tema favorito, preferito, l'occulto, l'esoterismo, e sono gli anni in cui ancora molto in modo più forte si affermavano le teorie di Madame Blavatsky, che ancora oggi non si capisce se sia stata una vera veggente o un'imbrogliona, e di Rudolf Steiner, che aveva sottolineato come alla filosofia sia importante unire anche la spiritualità, la conoscenza al di là delle cose. Ed è forse per questo che è nata la metafisica, questa idea che la realtà si ripropone sempre, c'è un continuo flusso delle cose, quindi è il concetto di Nietzsche, no? Del continuo riproporsi, dell'eterno che non smette mai di esistere, dell'eterno che continua a tornare anche con i suoi tormenti. E quindi ecco perché i quadri del Chirico sono sempre così ben relazionati a forme che noi riconosciamo, ma hanno qualcosa di inquietante perché nello spirito, nella visione al di là delle cose, l'uomo si perde perché non gli è comune. Noi conosciamo attraverso quello che i nostri occhi vedono attorno a noi. La creazione è quella che quotidianamente ci abbraccia, ci circonda. Non siamo ancora capaci di sviluppare la vista al di là delle cose. Ecco il concetto di metafisica, la realtà altra. Oggi mi accompagna la musica di Ezio Bosso perché è mancato da alcuni giorni,
questo straordinario uomo, questo grandissimo artista, a cui io volevo appunto dedicare alcuni minuti e ricordare anche la forza con cui lui nella malattia è sempre riuscito a fare della musica e dell'ottima musica. Adesso passo a mostrarvi due quadri importantissimi. La mattinata angosciosa 1912 si trova oggi al MART, al Museo di Arte Moderna e Contemporanea di Trento e Rovereto, che io vi invito ad andare a visitare perché reputo sia una delle strutture museali più affascinanti in Italia. In questo quadro De Chirico Giorgio sta iniziando ad analizzare il tema della piazza d'Italia, che poi riprenderà in modo continuo e anche più approfondito in altre sue opere. Come vi dicevo, la forma esiste ancora, non ha perso la linea. Noi riconosciamo le forme che ci circondano, riconosciamo quelle dei monumenti a cui l'artista fa riferimento. Vediamo qui davanti la sagoma del treno, la sagoma nera del treno che ricorda il viaggio, lo spostamento, la fuga, ed è un tema che sia Giorgio sia suo fratello Alberto hanno trattato. Alberto in particolare lo ha fatto prendendo proprio come spunto il viaggio di Ulisse. Ma Ulisse è l'antieroe per eccellenza per Alberto Savinio, e quindi ecco che questa dimensione, pur essendo per noi comprensibile perché sono forme, ripeto, che noi conosciamo, diventa inquietante perché è posta in una dimensione altra. Quindi la sagoma del treno, il treno nero rigorosamente, questa ombra che taglia in senso diagonale e quindi grava su questa luce che sembra non ancora essersi del tutto disvelata, sta per arrivare il giorno, però l'ombra sembra quasi soffocare questa possibilità, e questo lungo porticato sono i portici che De Chirico ricorda dal suo viaggio breve a Torino. Torino è una città meravigliosa, piena di questi portici che anch'io ricordo con grande affetto, ma anche con grande, vedete, ognuno di noi vive le cose in modo particolare e personale, però questa eleganza, no, di questa successione di portici che collega una piazza con un'altra, mi piace moltissimo Torino. Comunque qui il riferimento, il ricordo, quello che ha suscitato probabilmente questa immagine è quella di Torino, ma la sequenza degli archi sulla sinistra, questi bianchi, ricordano in realtà l'Hofgarten di Monaco di Baviera. E quindi qualcosa che esiste, qualcosa che è conosciuto, ma reso altro dall'artista. Quindi siamo di fronte al tema di quello che noi non possiamo raggiungere se non estraniandosi da noi stessi. Di Alberto Savinio mostro questa opera 1929, quindi successiva rispetto alla precedente del fratello Giorgio, ma che a me incuriosisce particolarmente. I Re Magi. Questo è un chiaro, evidente legame che Alberto Savinio ha con il surrealismo. Il viaggio dei Re Magi verso Gesù si svolge su questa provvisoria, molto instabile zattera, chiamiamola così, volante di legno, su cui i re sono semplicemente rappresentati con balocchi, con giocattoli, quindi i doni che loro porteranno a Gesù Cristo diventano invece doni giocattoli che qualsiasi bambino forse di quegli anni avrebbe voluto ricevere. Certo, è dissacrante, però c'è ancora, come vedete, il tentativo molto diverso rispetto a quello del fratello, di una realtà altra, ma vissuta in una dimensione che il mondo ancora non conosce